cara mamma non ti parlo di me e della mia tristezza perché penso alla tua e questo pensiero mi affligge più di ogni altra cosa avrò molto coraggio e tu ne avrai anche già che hai sempre dimostrato tanta forza nel soffrire pur nell'angoscia un gran conforto mi viene dalla mia stessa volontà e dalla sicurezza del mio lavoro ho combattuto le ultime battaglie e vedo ormai dinanzi a me il campo sgombro anche questa dura prova viene a temprarmi più fortemente lavorerò lavorerò e verranno i giorni migliori che da tanto tempo speriamo cara cara mamma desidero indicibilmente di rivederti appena tutte queste tristi cose saranno definite verrò alla vecchia casa dove avrei certo dovuto e voluto ritornare più spesso ma dove almeno ho mandato qualche parola di luce qualche consolazione per te anima dolce che meriti la felicità e non hai neppure la quiete grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti